Mi trovo nella mitica 127 blu Ciao Ciao a tutti Sono qui e sto per tornare a casa E' la Luzia Dai ci chiamo Tieni, tieni così, tieni così Lascia passare così Stiamo tornando a casa Algo avanti Luzia, non ti preoccupare Questo è l'america, così vi faccio dare a mio papà E' così che tieni? No, alzo, voglio dare la foto Così ti vieni, così ci andiamo Si torna a casa Papà Aveva vent'anni che non... Deci anni che non levo questa macchina Ciao a tutti Tu non lo vedi mai questa macchina? No, ma no, lo vedi sempre quando ero lì Lo vedi sempre a Manzigno Dani, com'è? E' come la Mini Cooper? Eh, pazzo Queste non sono macchine per voi altri A superare i 50 anni mi sono macchina per voi Stiamo tornando a casa Stiamo tornando a casa Vai una ripresa qui Sì, poi lo chiudi Ok, non voglio che... Una ripresa qui Ok E qui, qui non lo sterzo le cose Si torna a casa Dani Vedi che lì c'è il... Il segnalatore di velocità? No, c'è il coso, la come si chiama Il telecomando per aprire Si Per quanto metterla nel parcheggio che è meglio Perchè non so qua Dove la metto io Fermo che c'è la macchina dietro Sta attento Eh, la vedi, la vedi Non ti preoccupare Eh, gira Ah, la vedi La vedi La vedi E si torna a casa ragazzi Sì, ogni volta con tutte le stesse cose Sì, che ti aspetta? Lui è lo zio Ahah